Finita una guerra, nel 1919 a Padova nasceva una scuola, il Barbarigo, un punto di riferimento educativo e culturale per la città patavina. Quest'anno l'istituto celebra 100 anni di attività in relazione stretta con il territorio per la formazione dei giovani, un luogo che ha visto nello scorrere degli anni migliaia di studenti, docenti e famiglie. Noi cerchiamo di offrire anche oggi una proposta formativa valida, accogliamo ogni ragazzo o ragazza così come si presenta, cerchiamo di portarlo a dare il meglio di se stesso e adesso siamo a un numero abbastanza buono, nel senso che stiamo crescendo in questi anni pur di calo demografico e di difficoltà anche economiche per varie famiglie, e cerchiamo che i ragazzi che sono da noi siano contenti dell'esperienza anche attraverso i vari progetti internazionali, attraverso incontri, situazioni positive e con proposte innovative anche per quanto riguarda la didattica. Un programma ricco di iniziative per il centenario di vita e attività dal 1919 ad oggi per coinvolgere cittadini e istituzioni nella celebrazione di un compleanno importante e significativo per tutta la cittadinanza. 100 anni di gioventù è la mostra appena inaugurata al Centro Culturale San Gaetano, che racconta un cammino fatto di formazione, dedizione, sacrifici, ma anche di tante soddisfazioni. Questa mostra storico e fotografica è la terza tappa di un cammino che è disteso in tutto l'anno scolastico. 100° anno diventa appunto tutto un anno intero. Abbiamo già pubblicato un bel libro storico, abbiamo fatto il concerto a novembre, adesso c'è questa mostra fino al 24 di febbraio, poi avremo il grande appuntamento con l'udienza di Papa Francesco il 23 marzo e la conclusione solenne, diciamo, con una bella Eucaristia in cattedrale e poi una festa, un picnic, dico scherzando, ecco al Barbarigo, l'11 maggio.